Benvenuti su Creazioni Digitali per questo nuovo tutorial interamente dedicato ad Adobe Photoshop. Vedremo l'interfaccia, gli strumenti, le selezioni, i livelli, le maschere, gli stili e le regolazioni. Ho inserito i capitoli per cui potrete passare con facilità all'argomento che vi interessa. Per installare Photoshop basta recarsi sul sito ufficiale, registrare un account, sottoscrivere l'abbonamento mensile o annuale per l'intera suite o per la singola applicazione. In alternativa è possibile fare il download per una prova gratuita. La suite di Adobe non è più disponibile da tempo con licenza perpetua. Una volta effettuata l'iscrizione e l'autenticazione si accede al proprio account, da dove è possibile installare tutte le applicazioni comprese nel piano attivato. All'apertura Photoshop ci accoglie con la schermata Home. Cliccando su Nuovo file si apre una finestra con una serie di documenti già preimpostati. Hanno dimensioni e risoluzioni diverse. Sono suddivisi per categorie. Troviamo quindi foto, stampa, grafica, web, dispositivi mobili, film e video. È possibile selezionare uno di questi documenti oppure impostare un nuovo documento inserendo i valori nelle apposite caselle, quindi la larghezza, l'altezza, l'orientamento del documento, orizzontale o verticale. Sotto troviamo altre impostazioni come la risoluzione, il metodo colore, il profilo colore. Li lasciamo così come sono, li vedremo più avanti in un tutorial apposito. E poi troviamo ancora l'impostazione colore sfondo del documento. Lo lascio trasparente. A sinistra ho già selezionato il documento 1920 x 1080 pixel, 100 ppi, clicco su Crea e si apre il nuovo documento. Conoscere l'interfaccia è importante per trovare quello che ci serve in pochi istanti. Idealmente è possibile suddividere l'interfaccia di Photoshop in 6 sezioni. La barra dei menu in alto, i pannelli a destra, la barra degli strumenti a sinistra, la barra delle opzioni che si trova in alto sotto la barra dei menu, la barra di stato che invece troviamo giù in basso e le finestre che contengono i fogli di lavoro. La barra dei menu contiene appunto i menu a discesa con dei comandi per l'elaborazione dei progetti. Dal menu file è possibile aprire altri documenti cliccando su Apri e selezionando eventualmente un documento dall'hard disk. Si apre una nuova finestra con il documento. Si può anche aprire selezionando e trascinando il file dalla cartella, rilasciandolo direttamente sull'icona di Photoshop. Il menu modifica invece permette di gestire tutte le opzioni di modifica, dalla nuova generazione immagine, alterazione prospettica e le varie trasformazioni. Nel menu immagine invece troviamo le opzioni per le regolazioni, ad esempio dei valori tonali, della luminosità, il contrasto, l'esposizione, il bilanciamento dei colori. A seguire il menu livelli, testo e seleziona, che vedremo in azione fra poco, quando inizieremo a lavorare sul nostro documento. I filtri si attivano dall'omonimo menu, ma sono degli strumenti avanzati che al momento tralasciamo. Dal menu visualizza si setta la modalità di visualizzazione dell'area di lavoro. Schermo standard è quella che sto usando io, poi ancora schermo intero con la barra dei menu, oppure schermo intero senza alcuna barra. Attivando questa opzione cambia la modalità di visualizzazione. Per tornare alla modalità precedente, quella predefinita, basta premere il tasto Escape, o meglio conosciuto come il tasto ESC, che troviamo sulla tastiera. Dal menu finestra invece si aprono i pannelli
questi che sono situati a destra. Sono delle finestre che si possono agganciare con il tasto sinistro del mouse, trascinare e rilasciare in una nuova posizione. Questo ad esempio è il pannello colore e il pannello livelli, con cui prenderemo confidenza tra poco. I pannelli sono gestibili anche in larghezza, si possono allargare, restringere, chiudere. È possibile anche raggrupparli. Ciascun pannello è specifico ed è delegato ad una singola funzionalità. Anche da questo menu estensibile, posto a destra accanto alla barra dei pannelli, ne troviamo altri, come il pannello azioni, che permette di eseguire delle procedure automatiche, il pannello storia, che pratica è una sorta di macchina del tempo, ci permette di tornare indietro e ripristinare il documento annullando le modifiche non gradite. Dal menu finestra è possibile impostare anche la serie di pannelli da aprire all'apertura del programma. Cambiando l'area di lavoro si apriranno pannelli diversi. Se io cambio ed imposto grafica e web, si apriranno quelli adatti a quel tipo di lavorazione. E infatti adesso abbiamo il pannello librerie e il pannello composizioni. L'impostazione di partenza può essere ripristinata in qualunque momento. Per esempio, se io clicco essenziali predefiniti, che era l'impostazione caricata all'apertura, mi ricarica l'area di lavoro che avevo prima. Insieme ai pannelli cambiano anche gli strumenti sulla barra che abbiamo a sinistra. L'area di lavoro può essere anche personalizzata, memorizzandone l'impostazione e all'occorrenza richiamarla, sempre dal menu visualizza, per avere a disposizione la combinazione di pannelli che serve al momento. Ripristino ancora essenziali e adesso diamo un'occhiata alla barra degli strumenti, dove sono allocate le icone per attivare i vari strumenti, da quelli di selezione come selezione rettangolare o ellittica, lo strumento lazzo per selezioni a mano libera, la bacchetta magica, la selezione rapida, a quelli di ritocco come il pannello correttivo, il timbro clone, a quelli di disegno e pittura come il pennello, la matita e la gomma. E poi ancora gli strumenti di testo e di forma. Alcune di queste icone presentano un triangolino sotto, indica un menu estensibile. Cliccandoci sopra troviamo altri strumenti. Anche la barra degli strumenti è un pannello e può essere trascinata e collocata altrove. Tutti gli strumenti, i pannelli e le diverse opzioni sono richiamabili da tastiera con uno o più tasti di accesso rapido. Molte di queste scorciatoie sono riportate accanto al comando stesso all'interno dei menu. Torniamo al foglio di lavoro aperto all'inizio e ancora qui nell'altra finestra. Al momento ho 3 documenti aperti. In alto vediamo il nome dei 3 file. Il documento che ci interessa è questo qui, documento senza titolo, che non ho ancora salvato, per cui mantiene il nome che gli è stato assegnato da Photoshop all'apertura. I 3 documenti aperti sono in 3 finestre diverse. Anche le finestre di Photoshop sono mobili e si possono trascinare, ridimensionare, spostare, eventualmente si possono anche ridurre di icona e riagganciare. Risistemo tutto per com'era, questa non serve più e la chiudo. Clicco quindi sulla finestra documento senza titolo, la attivo e dal menu file seleziono salva con nome, assegno un nome. In Photoshop è possibile salvare il file con estensioni diverse. Io salvo in PSD, il formato nativo di Photoshop. Adesso vediamo come funziona la barra delle opzioni. Al momento presenta il pulsante Home, il pulsante Selezione, i controlli di trasformazione,
e i pulsanti di allineamento e distribuzione. Se invece attivo uno strumento, ad esempio il pennello, si attivano nuove icone per settare le proprietà dello strumento che ho attivo, il pennello in questo caso. Clicco su questo cerchio, ovvero sul selettore pennelli. Si apre una finestra con una serie di cartelle a scorrimento e visualizzo tutti i pennelli installati. Questi sono dei pennelli predefiniti, se ne possono caricare altri, alcuni sono di libero utilizzo, altri sono acquistabili anche presso terze parti. Ne seleziono uno, questo qua. Dai pulsanti a scorrimento imposto dimensione e durezza. Accanto, sempre nella barra delle opzioni, vediamo anche la casella per impostarne il metodo di fusione, sempre in riferimento allo strumento pennello, che al momento lascio sul normale. Poi ancora le caselle per settarne opacità, flusso, uniformità e altre funzioni più avanzate che al momento tralasciamo. Ho impostato il pennello, adesso non mi resta che definirne il colore. I selettori colore sono posizionati sulla barra degli strumenti in basso e sono questi due quadratini. Cliccandoci sopra si attiva lo strumento contagocce e si apre il selettore colore da dove seleziono una tonalità. I due quadrati indicano i colori attivi. Adesso clicco sull'altro quadrato, quello bianco, e col contagocce seleziono una tonalità di blu. Do una pennellata, poi inverto l'ordine dei due selettori cliccando sulla doppia freccia e si attiva l'altra tonalità e do un'altra pennellata. Diamo adesso un'occhiata al pannello livelli, dove oltre al livello che avevamo all'inizio si è aggiunto il livello con le due pennellate, che è stato creato automaticamente da Photoshop. Teniamolo presente perché fra poco torneremo a parlare di livelli in maniera più approfondita. Adesso ci spostiamo un attimo per inquadrare la barra di stato che si trova proprio sotto al nostro documento. La barra di stato ci dà sempre delle informazioni importanti sul nostro file che spesso magari ignoriamo. Indica ad esempio la dimensione, il profilo colore, il livello di zoom. Adesso sappiamo dove trovare anche queste informazioni. Avete visto che ingrandisco il foglio di lavoro? Per farlo utilizzo la rotellina del mouse, scrollo in avanti per ingrandire e indietro per rimpicciolire. È un'impostazione per quanto mi riguarda indispensabile, ma va settata dal menu modifica, preferenze, strumenti. Nella finestra delle preferenze inserire il segno di spunta nella casella zoom con rotellina di scorrimento, salvare le modifiche e questa funzione comodissima si attiva. Elimino il livello con le due pennellate cliccando sull'icona a forma di cestino che trovo in basso nel pannello livelli. Adesso faremo un'esercitazione pratica utilizzando selezioni, livelli, maschere e stili. Torniamo ai livelli. Immaginate i livelli come degli strati sovrapposti che permettono di lavorare in modo non distruttivo, cioè senza modificare direttamente i pixel originali. Dico pixel perché in Photoshop la maggior parte delle volte lavoreremo in pixel e quindi vanno immaginati come se fossero una pila di fogli sovrapponibili. Il livello superiore copre quello inferiore, ma utilizzando maschere, metodi di fusione, applicando opacità e trasparenze, è possibile scoprire, fondere, miscelare livelli o porzioni di livelli diversi, ripeto, in modo non distruttivo. Torniamo al nostro file e facciamo subito un esempio. Attivo lo strumento selezione ellittica,
e ne traccio una sul documento. La selezione è raffigurata da questo cerchio con i bordi non ben definiti in movimento. Il pannello livelli abbiamo già il livello 1, ma io la selezione la voglio caricare su un altro livello, per cui clicco sul quadrato con il segno più che trovo in basso del pannello livelli e ne aggiungo un altro. Riattivo lo strumento pennello, stavolta ne scelgo uno con i bordi ben definiti, un pennello piuttosto duro. Cambio il colore dal selettore colore e con la selezione attiva riesco a colorare l'area interna senza sforare, perché quella zona l'ho delimitata con la selezione tracciata prima. Adesso, sempre con la selezione attiva dal menu selezione, la inverto con inverti selezione. Clicco ancora sul quadratino con il segno più, creo un altro livello, attivo lo strumento secchiello. Inverto anche il selettore colore cliccando sulla doppia freccia curva e clicco sul documento. Il nuovo livello si colora. Adesso se io disattivo il livello dell'ellisse cliccando sull'icona a forma di occhio nel pannello livelli, ho ottenuto una forma che è esattamente il negativo della precedente. Adesso abbiamo i 3 livelli, quello che abbiamo creato all'inizio, quello appena forato e il livello con l'ellisse. Adesso deseleziono tutto con la combinazione CTRL D oppure dal menu selezione deseleziona. Attivo il livello 1, il livello dello sfondo, cliccandoci sopra con il mouse. Ho sempre il secchiello attivo e stavolta se clicco all'interno del cerchio il colore lo assegnerà all'intero livello, perché non ho delimitato alcuna area, ma ho selezionato l'intero livello sottostante. Assegno una tonalità più chiara allo sfondo in modo da poterlo distinguere dall'ellisse. I livelli si possono spostare agganciandoli con il tasto sinistro del mouse. È possibile modificarne l'ordine di sovrapposizione. Se sposto ad esempio l'ellisse, riusciamo a visualizzare il livello 1. Questo qui, colore rosa, lo sfondo. Se adesso mi posiziono sul livello 2, quello che contiene l'ellisse, e premo il tasto Alt e trascino, duplico il livello. Cambio ancora colore per poter distinguere la nuova forma. Lo stesso risultato è possibile ottenerlo selezionando il livello nel pannello livelli. Tasto destro, duplica livello. Modificando la sovrapposizione all'interno del pannello livelli, i cerchi si sovrappongono in maniera diversa sul foglio di lavoro. I livelli possono anche essere rinominati cliccando sul testo e assegnando un'etichetta personalizzata. Possono essere nascosti, disattivati quindi temporaneamente, cliccando sull'icona a forma di occhio, oppure collegati in modo da poterli gestire insieme. Annullo ancora con CTRL Z e riporto tutto com'era. I livelli possono essere anche raggruppati, quindi inseriti all'interno di una cartella per avere un ordine logico, ma anche per gestirli contemporaneamente. Per raggrupparli basta selezionare i livelli e cliccare sull'icona a forma di cartella. Ai livelli è possibile anche impostare un livello di opacità e la percentuale di riempimento. L'opacità regola la trasparenza dell'intero livello, inclusi gli eventuali effetti applicati, mentre il riempimento regola la trasparenza solo nel contenuto del livello, lasciando inalterati gli effetti. I livelli si possono unire. Selezionandoli unisci i livelli e le 3 ellissi saranno posizionate in un unico livello e sono diventate di fatto un unico oggetto. Annullo ancora con CTRL Z. Oltre con un'etichetta di testo, i livelli possono essere contrassegnati anche
con colori, selezionando il livello, poi tasto destro, colore. A ciascun livello può essere assegnato un colore diverso e poi i livelli ancora possono essere gestiti come tutti gli oggetti, allineati o distribuiti utilizzando i comandi presenti nella barra delle applicazioni in alto. Possono essere spostati sul foglio di lavoro agganciandoli e trascinandoli con il mouse. Per ingrandire i livelli forma possiamo trascinare uno degli angoli tenendo premuto il tasto maiuscolo che evita deformazioni e trasformare così il nostro livello. Adesso apro un'immagine e introdurremo un altro concetto fondamentale: le maschere. In Photoshop esistono diversi tipi di maschere. Abbiamo le maschere di livello che sono applicate direttamente ai livelli e permettono di nascondere o rivelare parti del livello stesso. Faccio subito un esempio. Intanto sblocco il livello della foto cliccando sul lucchetto a destra, aggiungo un nuovo livello e dalla barra degli strumenti attivo lo strumento secchello. Clicco sul livello appena creato per dargli un riempimento. Adesso attivo il pennello, ne imposto ancora le proprietà. Scelgo un pennello un po' più grande e una volta fatto questo attivo la maschera su quest'ultimo livello, cliccando sul rettangolo forato che troviamo nel pannello livelli in basso, questo qui. Adesso, oltre alla miniatura del livello, accanto ne vediamo un'altra e in mezzo una graffetta. La miniatura indica la maschera, al momento è tutta bianca perché il livello a cui l'ho applicata è completamente visibile ed è il livello fucsia. In sostanza, la graffetta serve per agganciare e sganciare la maschera. Adesso seleziono la miniatura della maschera, non quella del livello originario perché altrimenti non funziona. Inverto il colore del selettore, attivo il nero e inizio a dare delle pennellate. E vedete che sto forando il livello superiore e nelle zone in cui passa il pennello si scopre l'immagine sottostante. In realtà non è una foratura ma è una mascheratura. Il livello resterà intatto, le aree selezionate con il pennello nero vengono nascoste, mascherate. Per correggere la maschera e rivelare parti nascoste erroneamente basta invertire il colore, attivare quindi il bianco e ripassare il pennello nelle zone interessate. Se guardiamo adesso la miniatura della maschera nel pannello livelli, vediamo il nero nelle zone dove è visibile la foto sottostante. Ciò vuol dire che il livello superiore, quello fucsia, è mascherato. Poi vediamo che ci sono delle zone di grigio dove c'è una semitrasparenza e le zone di bianco dove è visibile il livello colorato di fucsia. Le trasparenze si ottengono con il grigio, modificando opacità e flusso del pennello e quindi utilizzando pennelli morbidi e sfumati. E questo è il funzionamento delle maschere, che permettono di lavorare in modo non distruttivo, apportare tutte le modifiche necessarie e poi tornare in qualunque momento ai file originali. Infatti, se adesso disattivo il livello maschera, abbiamo ancora la foto per come l'abbiamo caricata, ma se riattivo il livello superiore e sgancio la maschera cliccando appunto sulla graffetta che c'è accanto, otterrò ancora il livello fucsia per intero senza alcun mascheramento. Le maschere possono essere sganciate oppure eliminate. Tasto destro elimina la maschera. Io adesso elimino invece tutto il livello perché non ci serve più. Vi sono altri metodi per impostare le maschere, ma questo è il concetto fondamentale per capire il loro funzionamento. In quest'ultimo caso abbiamo applicato la maschera all'intero livello, ma le maschere possono essere applicate anche a delle selezioni.
selezioni. In Photoshop ci sono diversi strumenti di selezione, fra gli ultimi inseriti, come ad esempio selezione soggetto, selezione cielo, e in pratica sono degli automatismi, ma ci sono degli strumenti un po' più tradizionali ed è corretto sapere fare delle selezioni anche con questi strumenti. Adesso, per completare la panoramica all'interno di Photoshop, vedremo anche le maschere di ritaglio, i livelli di regolazione, gli stili e un accenno ai metodi di fusione. Intanto porto questo file all'interno del foglio di lavoro che avevamo aperto in precedenza, semplicemente agganciandolo con il tasto sinistro del mouse e rilasciandolo all'interno dell'altra finestra. Adesso abbiamo un problema perché il file della foto è molto più grande rispetto al file su cui stavamo lavorando. Allontano l'inquadratura per rendervi l'idea. Per ridimensionare l'immagine posso trascinarla dai bordi, oppure meglio ancora posso impostarne le dimensioni dal pannello proprietà, dove troviamo la voce trasforma. La barra di stato in questo caso ci torna utile perché ci ricorda le dimensioni del file su cui stiamo lavorando e ci dice che un 1920 per un 1080. Quindi inserisco 1920 nella casella larghezza del pannello trasforma, assicurandomi che le dimensioni siano vincolate. Infatti la graffetta accanto è attiva, quindi inserisco solo questo valore e Photoshop ne adegua anche l'altezza. Adesso trascino l'immagine direttamente sul foglio di lavoro, la posiziono in modo che l'immagine della ragazza risulti in corrispondenza della foratura. Abbasso l'opacità per avere una visione di entrambi i livelli. La posiziono e riporto l'opacità di nuovo al 100%. Adesso dal menu selezione, soggetto, Photoshop fa una selezione automatica della ragazza, dopodiché carico la maschera sempre dal pannello livelli e la ragazza adesso è staccata dallo sfondo, anche se lo sfondo c'è ancora ma non si vede. Trascino sotto il livello della foto. Adesso voglio rendere i colori della ragazza uniformi a quelli del contesto. Per farlo attivo il pannello regolazioni e applico tonalità e saturazione. Dai cursori a scorrimento cambio la tonalità. Adesso attivo il livello 1, il livello dello sfondo. A questo livello voglio dare un po' di movimento con una sfumatura. La sfumatura si attiva dall'omonimo strumento situato sulla barra degli strumenti. Seleziono una sfumatura fra quelle memorizzate. I pulsanti accanto servono per variarne la direzione e quindi lineare, radiale, angolare, riflessa o rombi. Applico una sfumatura lineare e poi aggiungo un metodo di fusione. I metodi di fusione si possono applicare dalla barra delle opzioni con lo strumento sfumatura attivo oppure dal pannello livelli cliccando sul pulsante FX, che poi sarebbero effetti. Nella casella metodi di fusione troviamo i vari metodi. Sono metodi diversi che fondono l'immagine dello sfondo con le immagini superiori, creando degli effetti piuttosto interessanti e stravolgendo completamente quello che è l'aspetto della nostra composizione. I metodi di fusione poi li vedremo dettagliatamente. Per adesso assegno il metodo brucia lineare che intensifica e scurisce i colori. Fin qui abbiamo visto i livelli forma, i livelli immagine e i livelli maschera. Adesso invece vedremo il livello testo. Attivo lo strumento testo e Photoshop crea un nuovo livello. Digito il testo che mi interessa, dalla barra delle opzioni ne imposto le dimensioni. Il font mi sta bene così e non lo cambio. Lo posiziono e lo ruoto leggermente utilizzando il mouse. Il testo in realtà è bianco, ma essendo posto sotto il livello forato al quale ho applicato il metodo di fusione, lo vediamo con questa trasparenza
sopra, mentre la parte che rientra all'interno del foro la vediamo bianca perché in quella zona non è attivo alcun metodo di fusione. Duplico il livello testo con il tasto destro del mouse, duplica livello, lo sposto con il cursore del mouse. Per spostare gli oggetti è possibile utilizzare anche i tasti freccia oppure le coordinate X e Y dal pannello trasforma. Adesso sostituisco la scritta con il numero 4, lo posiziono e ne riduco l'opacità perché non lo voglio così evidente, quindi lo rendo semitrasparente. Duplico ancora il livello testo, sempre con il tasto destro del mouse, e digito il nuovo testo, lo posiziono ancora e lo porto ad un livello superiore. Lo ruoto leggermente e lo sistemo a destra. Adesso vorrei dare un senso a queste ellissi. Sto improvvisando un po' quello che viene al momento perché non ho progettato nulla e temo che si veda. Al momento l'unica idea che mi viene in mente è quella di creare delle maschere di ritaglio. Potrebbe essere un'idea carina per dare anche un tocco di colore. Duplico ancora con il tasto destro la scritta live, sposto il livello in alto sopra il livello viola ma sotto il livello dell'ellisse perché l'ellisse dovrà stare sopra il livello di testo. Blocco il livello con la scritta 4 per evitare di spostarlo, seleziono il livello che mi interessa e cancello le lettere. Adesso porto il mouse sul livello ellisse. Mi accorgo adesso di averlo chiamato erroneamente sfera, però va bene, ormai è andata. Lo seleziono, tasto destro, crea maschera di ritaglio. Adesso l'ellisse è contenuta all'interno della lettera L e crea questo effetto con doppio riempimento. Do magari un'opacità al 100% per avere un tocco di colore in più. Bene, a questo punto voglio creare lo stesso effetto sull'altra scritta, quindi duplico il livello dell'ellisse, lo porto sopra il livello della scritta U, tasto destro, crea maschera di ritaglio e la posiziono ancora. A questo punto voglio dare un po' di tridimensionalità a queste scritte che sono un po' piatte, applicando degli stili, e applico un effetto rilievo interno arrotondato. Regolo la posizione, l'attenuazione e assegno una leggerissima traccia, sempre dello stesso colore dell'ellisse. La posizione della traccia e confermo. A questo punto copio gli effetti di livello che ho dato alla scritta U con il tasto destro, copia stile livello, dopodiché seleziono la scritta live e incollo lo stile e ripeto l'operazione naturalmente sulla lettera L e il risultato finale è questo. Alla fine ho aggiunto altri 2 punti di colore agli angoli che mi sembravano un po' scarni. In questo video abbiamo visto diversi concetti essenziali di Photoshop utilizzando gli strumenti più tradizionali. Non ho accennato minimamente agli strumenti generativi perché su quelli ho già fatto qualche video e qualche altro ne farò a breve. Ci sentiamo presto, ciao!